Musica Bella a tutti folli e bentornati su DarkFollyChannel con un nuovo video sul canale Oggi sono qui in compagnia di mio fratello Lack che è invisibile perchè siamo entrati appena nella lobby e non si vede E ci vedremo sul server come HD per portarvi un nuovo episodio delle Bad Wars sulla mappa Dunaval Mappa molto fresca che porta molto benessere Non l'abbiamo mai fatta mi sembra una mappa nuova Penso proprio di si Comunque allora là c'è la solita cascata che porta le risorse e qua all'interno di sto carcere ho fatto tutto il giro ma l'entratera era di qua Il nostro fast build Il nostro fast build Non lo so Come ha fatto già ad arrivare al centro c'è manco il tempo di fare il giro giro tondo Lo chiamavano Perfetto Dunque ragazzi noi siamo il team blu colore che non mi aggrada particolarmente Stiamo spaccando i lette rossi Se l'ho visto state buscendo come deforsionati però penso che non ci arrivate Vivi Io sono morto Eccola siccome sono qui al centro non è che potresti prendere tipo dei blocchi per farmi andare via No Aspettate prima butto questo qua giù che vuole andare sulla nostra isola Prendo loro No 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 Ok Amici Allora io sono venuto qui per prendere loro No Rosso Ok che ti hanno attaccato i nostri però siamo tutti amici qui Con la k No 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 Mi devi ammazzare col piccone Mi ha ammazzato il piccone Vabbè ragazzi Stiamo tranquilli adesso incominciamo a costruire A vero siamo in una 4x4 non ve l'ho detto e non vi ho detto neanche di lasciare tanti pollici in su Perché se non li lasciate io vi picchio Comunque allora Ricatta i fan pur di veri like Exposed l'ac Va bene Exposed lo kavoschi Cibo Tac Ma spawna qua il ferro Si spawna pure l'oro Però in quantità molto molto ristretta Ci facciamo adesso una squadra ragazzi Ho voglia proprio di pushare mattamente Perché tanto che c'è il nostro che fa sbolla come un matto Potrebbe essere una cosa a nostro favore Allora alla sinistra c'è uno che sta costruendo E non è l'hack Ok sta costruendo Perché costruisce le torri così Cioè eravamo arrivati qui Il senso Boh Qui c'è Il nostro Vole fa sboildare Che attacchiamo? Vole guardalo Io lo so Però non è che sia così bravo Cioè ok Però Cap Succede Dietro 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 un giallo Ammazzata l'hack Rip l'hack Però ti ho vendicato Facco di Ci va Lucas time No non possiamo attaccare i rossi l'hack Sono troppo Troppo lì Io direi di attaccare questi qua Pleasing Dobbiamo attaccare i gialli Io faccio una torre E ci andiamo Sono tutti i verdi Già sono in tre Uno del loro equitativo Spero che non quitti l'altro dei nostri Perché non mi sembra molto sveglio Poschialed by Nino Ok Nino ha ammazzato a Tom Ci sto andando a quadreggiare Che Nino o Tom? Cosa? No Nino ha ammazzato a Tom La caggia che ti sei fumato Uh sto andando a rompere i lette gialli Che sono No ragazzi Sono caduto come un fesso Ah nel letto non murato Ero quasi arrivato Però mi hanno attaccato in quattro E invece ce l'ha murato No non ce l'abbiamo murato Però Almeno stiamo Qui in guardia Perché io sto qua buttato il bronzo Mi serve il bronzo a me Non c'è un ciuffolo Devo fare così Lack qualcuno di voi ci pensa a murare il letto Oppure lo volete lasciare così? Io lo lascio così Molto libero Va bene Molto fresco Molto fresco Però fresco Vabbè Allora andiamo a murare qualcosa Non capisco il senso di quella scaletta lì Se c'è questa scala qua Però K Muriamo tutto così Secondo me ragazzi c'è il bug Che è Se rompi quelle sbarre Poi possono passare i colpi attraverso Facciamo così Murato proprio merda Tanto per dire che l'abbiamo murato Eh mi servirebbe Lack C'hai uno d'oro Di ferro Di K doja Lack Mi servirebbe Mi servirebbe del ferro No dai Fra uno Mi faccio l'armatura Uno solo Uno solo Grazie Mi devo fare la spada dei barboni La spada dei barboni Eh non posso farmi nient'altro Lack Sono povero Ok vedo gente Che lotta lì Lucas è stato ucciso Da Mivan Ok c'è parecchia gente al centro E c'è uno qua dietro Che è Molto agguerrito Mi sicuro adesso Spara la torre esatto Però Eh ci sono i verdi Con l'arco Lack Ci sono i verdi Con l'arco Eh prenditolo Ci serve Io qua cerco di raccogliere Più lo possibile Che ci fa sto giallo qua Ragazzi Stamapa non la conosco Ve l'ho detto Era quello messo in un posto Abbastanza strano Io mezzo cuore Sto salendo sopra Sul campanile Ok lui sta riuscendo In caso No abbiamo unciottato Stavo facendo Lui sta riuscendo Lui sta riuscendo E niente sono morto Comunque la sto Con me c'è altro Con questo doro Sì Solo che ho cliccato shift Mentre ero sulle scale E sono morto Vabbè Partita al momento bloccata Non riusciamo ad andare avanti Per mancanza di risorse E qui c'è Questo rosso Ok L'ho spinto Dovevo spingerlo Qui c'è un verde Abbastanza confuso Che è morto I verdi con l'arco Mi danno fastidio Quando gli altri Ciano l'arco E noi no Lack quando ti fai l'arco Mi ha rubato l'oro Sto handicappato di merda E cercano di difendere i ponti Sto facendo una pusherina Verso il verde Venina Thomas Venina Thomas Buddi Salve L'ho buttato giù Ma non so come Ok c'è lo stick E qui è pieno di risorse Oddio Veloce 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 Hanno murato qua Mi servono risorse A noi Lack non farò questi scherzi Lack sono accanto a questo Non si è accorto che sono Ok no Adesso se ne sono accorti Ti prego Non picchiatemi Ho il piccone di ferro No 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 Andate via Devo andare via a rompere il letto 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 Shiftiamo shiftiamo Rompiamo rompiamo No sono messi davanti Vai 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 Toglietemi Ok Io l'ho shottato Ok anche se muovi ragazzi Me ne frego L'importante è che io l'ho shottato Oh Oddio Molto Molto fresco Lack dove sta andando Ah no non sei tu Quello è il verde Che è tornato adesso in base Dopo 10 minuti che vedo Uno che viene shottato 20 volte I suoi compagni di squadra Arrivano leggermente a ritardo Ok Allora L'acqua c'è abbastanza silenzioso Non so per quale strano motivo Perché ero a prendere risorse e basta Ah eri assente a raccogliere le cose Come un bravo rescavatore Allora blocchi ce li ho Il piccon house me lo faccio con quello d'oro Perché tanto ragazzi c'è L'oro servo a qualcosa No E adesso mi servirebbe una spada 3 Ok perfetto Stack Prendiamo sto stack Per le cose da mangiare E andiamo a comandare Allora prima di tutto ragazzi Voglio andare a E eliminare Quelli lì che Mi hanno ammazzato E io gli ho rotto il letto Ovvero Che sono i verdi Si sono i verdi Che sono i nostri Crei letti forse Ok attento Ci stanno tirando le frecce verdi Devono morirci male per questo Prima andiamo al centro E ammazziamo quelli Lack Si ha buttato giù E' folle Però qua E' molto pericolosa la cosa Eh lo so Ok visto qua ha fatto il moonwalk Sulla scala del morto Ok ora si sono scappate Allora gli unici cani letti Lack siamo noi E i rossi Solo che i rossi C'hanno l'arco Molto Eh allora attacca questo Aspetta Ci saranno sulla torre Ok Allora è uscito qua sotto Ehm Provo a fare un attimo Un attacco ai gialli Le ammazzo che non hanno il letto E poi attacchi i miei rossi in caso Guarda qua c'è la mia torre E vedo gente che mi tira frecce Che lo vogliono da me Ok E ovviamente questi qua hanno tagliato tutti Luca stai mi è caduto dal cielo Da dove è arrivato questo Va bene Nessuno sta diventando la nostra isola quindi Ok sto qua mi vuole buttare giù Ropendomi i blocchi Dai Loro non hanno più letto ragazzi Quindi anche se ci muoio E' sempre worth per noi Mi registri colpi il server Perché No vabbè la folle Guarda dove ho fatto la cicchina Da uno dei gialli Eh aspetta Da sopra la torre del cielo Ah è ammazzato uno dei gialli Mentre luttavamo Sì GG Ehm Ok Abbiamo eliminato È rimasto solo un giallo Se magari puoi favorire Tu a tirare le frecce E' mezzo nudo E' Un rosso sotto O un giallo Non so che cos'è Non lo vedo qua sotto Due verdi Tutti i colori del tetto Tranne i verdi Ok Se li attacchi la croncia No spawn Eh ma ci stanno tirando le frecce Sto cercando di farmi l'armatura Perché so povero Non lo so che ci tirano le frecce E non hanno il letto loro Eh ma c'è tanta gente Ok ammazza il verde Ammazza il verde L'hack Ok è anti-knockup Anti-knockup Cheat Non è morto Sì sì Cioè vabbè Non lo hanno grappato In 10.000 frecce Ehm Ok posso farmi la spada I blocchi le cose da mangiare Io oggi sto facendo sta partita Senza arco ragazzi Mi sento male Però l'importante è vincere E c'è l'arc con l'arco E' sempre una sicurezza Esatto Chibbo Tac L'hack Andiamo a focussare Una piccola mi ha levato Metà vita E sei morto Vabbè certo Se ti esplode addosso E' come se ti esplodesse una TNT L'hanno voluto loro Blocchi Ma di chi erano? Le rossi? Le rossi Ma dobbiamo andare a ammazzare infatti Sono troppo cattivoni Con ignorante Basta Con ignorante Eh ma Cappere Sono messi bene Ok Con Winterfall Gli buco la mania Gli buco Il rossi si muoveva in modo abbastanza Illegit Mi ammazzate il trenino Thomas Mina Thomas Dovrebbe essere l'O'Lack Gli ho dato quattro spadate Spadate con la spadata in merda È vero? Meglio di niente Più che altro L'hack direi di aspettare Qua di raccogliere l'oro Non lo so Servono risorse Faccio rabbia Poveretto Ma è murato Non gli puoi spaccare tutto E' rimasto un verde Un giallo E poi noi Vabbè Sfigiamo l'hack Vediamo che cosa fa Di fresco Sono distratte Mi hanno detto sono distratte Oh Sai che non mi hanno visto Scherzavo Mi hanno visto Però ok Non sono svegli Siamo arrivati in base Devo ammazzarli tutti Più che altri Ho bisogno dell'oro Bro fresco Eri morto l'hack Dal treno Thomas Uh è quittato uno dei rossi Perfetto Quindi sono rimasti in due E poi quel verde Sta cercando di salvarsi Ma è caduto Mentre facevamo il moonwalk E voglio quattro d'oro Ragazzi Voglio l'arco Vabbè Una volta partita L'arco si deve avere Ok Perfetto Poi vieni Dove? Hai quattro d'oro? Sì Non ho niente Vabbè Vado nell'isola dei I verdi Non ci sono più Aspetta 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 là Aspetta là Ma non ho blocchi Ah Aiuto Corri L'hack devo correre Prima che qualcuno mi frega le risorse È qui È pieno cavolo Sette d'oro Sette d'oro adesso Bravo dammi un arco Oh no L'arco è il mio Quanto ferro? Eh otto Mi devo fare l'armatura al massimo Vabbè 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 Tanto ora spawn Se non sbaglio Qua c'è anche una cesta Con un'armatura a livello 1 Se proprio lo vuoi Il tuo piccone Tac Allora ci serve il piccone Te l'ho fatto No me l'hai dato tu Grazie Allora Dobbiamo busciare l'arco Però dobbiamo essere messi bene Non possiamo rischiare di farci ammazzare Vedo gente che continua a cadere Non so di che team Quanto ferro hai? Uno Dammi Bene Devo fare l'arco Così Incomincio a Tra le frecce ignoranti L'arco se ti prendi un odoro Quanto rovi? Ti puoi fare l'arco Non so Però un odoro Bene Eh l'arco Dobbiamo sbrigarci prima che ci attaccano Eh C'è un giallo Che vuole attaccarci Sì Perché siccome gli abbiamo eliminato tutti i team Gli abbiamo eliminato tutti i team Non ce l'ha con noi Facciamo un rosso Eh lo so Sto tirando le frecce Alla spada buona Quindi se lo ammazzo È una perdita per loro No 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 Però se vive contro Lui alla spada buona Tu muori Eh ma lui ha messo meno low Cioè più low di me C'è un giallo Che ci ha pusciuto nella nostra isola Mentre ne facevamo così Ok di spalle Però possiamo ammazzarlo Che frecce di merda Gli ho tirato Ok l'ho preso Vabbè è morto il giallo Perfetto Ok i gialli luck sono stati eliminati Non hanno più spawn Sono rimasti i tessi rossi In due contro quattro Quindi I numeri dovrebbero essere a nostro vantaggio Soprattutto se Oddio no Ho bisogno di odori Ha tirato un miliardo di pecore dell'isis Non vedi sto kamikaze Ok l'ho ammazzato Però ci sono troppe pecore Non fu gustata a me Vi prego No Lucas vai via Luck Al centro ci sarà una grossa esplosione Parecchio grossa Guarda no sta facendo saltare il ponte Dammi l'oro Tiene Oddio che esplosione fa saltato tutto Ok no però Pensavo di più Mi faccio la spada e andiamo Ok Io ti aspetto qui che gli tiro le frecce Vabbè sono due nudi Il ponte è bugato Sei caduto nel vuoto? No ti ho trovato Ah ok Comunque l'h se li attacchiamo adesso Ah c'è il nostro Gli sta fassbildando sopra Quindi spicciate Io sto seguendo il nostro Non posso aspettarti Vabbè ci sono Ok Gli siamo arrivati di sopra È il nostro cittamento Comunque sta mappa è bellissima Cavolo No Sì forse città forse Ok gli ha dato un colpo Della madorsca No sono caduto come un fesso Sono caduto come un fesso Ammazziamo Tom Il trenino Tom No no quanta C'ha un cuore Tom No Luck dove sei? Sto pushando l'arco Facciala per noi Ti prego C'ha un cuore Ah sono morti tutte e due No mi possono buttare giù Eh c'hanno l'arco No forse non c'hanno l'arco Perché sono morti No non c'hanno l'arco Allora pensaci tu luck C'è uno aveva un cuore Quello con l'armatura L'altro era nudo Il problema è che sono caduto Perché ho lasciato lo shift Eh niente Ho perso troppo il cuore Già dalla caduta E sto tornando Più o meno Tu ce l'hai l'arco? Sì Ok Allora così Sto arrivando dentro Così Dove dentro il letto? Sì Vabbè allora li possiamo ammazzare Sto arrivando Sono dietro di te Un punticciolo Uno è morto Luck gli ha tirato una pezzata Lo sponchillo Perché sponchillare luck dovevi Sto sponchillando lui Tu folle aspetta Via appena arrivi tu Ci sono Sponchilla questo? Vabbè io sponchillo Tu entra Ma è qua sopra Eh ma alla costa luck Tu sponchilla lui Tu sponchilla lui Eh tu dovevi ammazzare quello Io un cuore Oddio Era messo sopra luck Tu qua tipo sta laggando Perché mi sembra strano Di soldi non si può fare sta cosa Ce la fai luck? Eh no mi è erato Mi è erato Ok è morto Vai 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 Rompigliolo Già sta rompigliolo Ok Questa scappa Oh è morto Ok quello Ed è rimasto Tom Il treno Thomas Che Non ha Non ha via di uscita Che culo Ok L'abbiamo fatta Luck se l'è giocata bene Sta partita Oh molto bello Non è così scarso come mi ricordavo Quindi niente ragazzoli Questo episodio delle bad wars È finito qui In video come sempre Lasciate tanti pollici Se vorreste sostenere queste serie E vi invito a passare Dal canale di luck la cosa E trovate qui sotto In descrizione E niente Poi ci becchiamo domani Con due nuovi video Ciao ragazzi Ciao